E nasce qui una storia Affidata di libertà e memoria Ogni ideali che vuoi Un silencio Chunghi Ma andui Di abismo Un silencio La gelazione e nel tuo braccio traccio a lui un amore che contai e poi l'universo per lui viene abbandonato inventare perciò una vita un esperiente che si incelma con la vissuta come il cuore l'ottuna se la sconda fra gli altri e gli altri e gli altri dentro di lui e e e e e e e